Caro Dante, tu sei un cittadino, per questo i boschi ti fanno paura. Come sappiamo bene in Casentino, non esiste una selva così oscura da non trovarci un fungo o un cinghialino. Il fiorentino è imbranato, in natura. Tu che hai vissuto tanti anni in esilio e di traslochi ti sei fatto esperto, cambiando tante volte domicilio, dormendo là dove un letto era offerto, hai sofferto a mangiare il pane altrui. Ma ben sai che chi accoglie ha il cuore aperto. Di un po', ti sei levato qualche sasso dalle tue scarpe rotte di viandante? Con la bella invenzione del contrappasso. Anch'io, che sono solo un commediante, vorrei mandare qualcuno all'inferno e diventare famoso come Dante. Inferno, purgatorio e paradiso esisteranno. Di certo qui in terra si sperimentano il pianto e il sorriso. Si ama la pace, si fugge la guerra. Si vuole vivere felici e contenti, senza il dolore che il cuore ci serra in una morsa. Tutti i nostri intenti sono rivolti a cercare di star bene ed evitare le note dolenti. Però la vita viene come viene e non si sfugge al viaggio nei tre regni. L'al di là, l'al di qua, tutto contiene.